lezione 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 tigre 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 sporco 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 hanadra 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 gatto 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 vicino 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 prima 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 perdere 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 arrivo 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 seguire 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 lezione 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 Hanadra. Gatto. Gatto. Vicino. Vicino. Prima. Prima. Perdere. Perdere. Arrivo. Arrivo. Seguire. Seguire. Lavoro. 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 Parlare. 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 Scrivonia. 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 Scrivonia Cappello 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 Spalla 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 Presto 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 Visita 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 Alto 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 L'alto Adesso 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 Chiamata Chiamata Lavoro Parlare Scrivonia Cappello Spalla Presto Visita Visita Alto Alto Adesso Adesso Chiamata Chiamata Capire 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 Imparare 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 Collo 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 Libro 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 Mossa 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 Su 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 Restare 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 Capra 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 Ancora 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 Corpo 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 Capra Capra Dolore Capra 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 Collo, collo, libro, libro, mossa, mossa, su, su. Restare, restare, capra, capra, ancora, ancora, corpo, corpo, può essere, può essere, può essere, può essere, spazzola, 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 coltello, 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 costoso, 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 tritare, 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 marrone, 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 cena, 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 mettere, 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 poliziotto, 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 amore, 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 poes, poes, pues, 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 spazzola, Spazzola Coltello Coltello Costoso Costoso Tritare Tritare Marrone Cena Mettere Poliziotto Poliziotto Amore Amore Giallo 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 Dolce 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 Lieto Interruttore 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 Sedi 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 Tutti e due. Cucina. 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 Di. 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 Avere. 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 Invitare. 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 Lieto. Interruttore. Interruttore. Sedia. Sedia. Tutti e due. Tutti e due. Cucina. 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 Di. Di. Avere. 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 Invitare. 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 Perché. Sandwich. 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 Fare, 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 bella, bella. Orologio Pantaloni Pantaloni Verde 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 Lode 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 Manzo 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 Friggere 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 Dove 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 Sandwich Sandwich Fare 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 Bella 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 Orologio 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 Pantaloni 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 Verde Verde Orologio Lode Lod Orologio B Lode Rosso. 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 Sensazione. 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 Dormire? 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 Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Scarpe. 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 Morire. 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 Dire. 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 Scrivi. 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 Incontrare. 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 Impostato. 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 Rosso. Rosso. Scrivi. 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 Dormire. Scrivi. Morire. Dire. Dire. Scrivi. Scrivi. Incontrare. Incontrare. Impostato. Impostato. Fiore. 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 Studia. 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 Piatto. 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 Acquistare. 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 Saltare. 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 Sentire. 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 Povero. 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 Grazie. Malato. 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 Arretrato. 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 Fiore. Fiore. Studia. Studia. Piatto. Piatto. Acquistare. Acquistare. Saltare. Saltare. Sentire. Sentire. Povero. Povero. Grazie. Grazie. Malato. Malato. Arretrato. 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 Uccidere. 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 Serpente. Uccidere. Serpente. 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 Basso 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 Figlia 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 Cravatta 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 Passaggio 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Pallavolo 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 Pesce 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 Uccidere Uccidere Serpente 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 Basso Basso Fronte figlie Figlie Fog45 Cosiglie Davide Ero personalities Figlie Figlie Stare in piedi, pallavolo, pallavolo, pesce, pesce, cibo, cibo. Vendere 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 Viso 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 Freddo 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 Vendere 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 Verdura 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 Indossare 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 Bene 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 Aspro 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 Vendere Vendere Viso Viso Freddo Freddo Appena Appena Godere Godere Assente Assente Verdura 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 Indossare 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 Bene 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 Aspro Aspro Grande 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 Brutto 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 Indietro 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 Chiedere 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 facile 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 gomito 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 caldo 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 giovane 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 figlio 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 grande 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 brutto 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 indietro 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 chiedere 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 facile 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 gomito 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 caldo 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 giovane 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 famiglia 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 toccare grido fornitura scolastica spingere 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 simpatico simpatico destra destra partire abiti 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 crescere crescere famiglia famiglia toccare toccare grido grido fornitura scolastica fornitura scolastica spingere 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 simpatico simpatico Destra, destra, partire, partire, abiti, abiti, crescere. Astuccio Animale Guarda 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 mucca pulito posta calcio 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 forbici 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 nonna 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 dopo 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 astuccio animale animale guarda guarda mucca pulito pulito posta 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 calcio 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 lento cavallo cavallo colla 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 presente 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 uovo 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 pollo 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 aspettare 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 lungo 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 uovo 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 lento Lento Cavallo Cavallo Colla Colla Presente Presente Uovo Uovo Pollo Pollo Aspettare Lungo Lungo Sognare Sognare Bisogno Bisogno Grigio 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 Triste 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 Presto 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 A A A A A Difficio Difficile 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 Genitori Autunno Autunno Male Spiacente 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Grigio Grigio Triste Triste Presto Presto A A A Difficile Difficile Genitori Genitori Autunno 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 Male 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 Spiacente Spiacente Il giro Il giro Il giro Dentista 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 Scusa. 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 Vedere. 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 Insieme. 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 Contare. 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 Ascolta. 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 Giù. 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 Appare. Compostare. Compostare. ospuso. Adesso. Corso. Compostare. Compostare. borsa dentista dentista scusa scusa vedere vedere insieme insieme contare contare ascolta ascolta giù giù mangiare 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 veloce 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 formica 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 Volere Speranza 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 Cane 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 Ottenere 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 Gli sport Gli sport Gli sport Gli sport Trova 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 Mangiare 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 Disegnare Disegnare Veloce Veloce Formica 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 Volere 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 Speranza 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 Cane Cane Ottenere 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 Gli sport Gli sport Gli sport Trova Trova Raccontare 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 Risposta Forchetta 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 Vecchio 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 Dito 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 naso molto molto leone leone latte latte piccolo piccolo caramella caramella insegnare insegnare dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a soffio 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 blu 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 pollice arrendere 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 rana zio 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 tenere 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 piangere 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 uso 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 dietro a dietro a soffio soffio blu blu pollice pollice arrendere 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 rana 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 zio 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 tenere pepe zio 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 Piangere. Uso. Uso. Venire. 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 Danza. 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 Stivali. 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 Bicicletta. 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 Batata. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Volpe. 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 Marmellata. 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 A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. A buon mercato. Viola. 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 Venire. Venire. Danza. Danza. Stivali. Stivali. Bicicletta. Bicicletta. Patata. Patata. In giro. In giro. Volpe. Volpe. Marmellata. Marmellata. A buon mercato. A buon mercato. Viola. Viola. Debole. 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 Nonno. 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 Turno. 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 Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Camicia. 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 Bagnato. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Pranzo. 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 Attraverso. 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 Trasportare. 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 Debole. Debole. Nonno. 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 Turno. Turno. Gomma per cancellare. Gomma per cancellare. Camicia. Camicia. Bagnato. Bagnato. Prima colazione. Prima colazione. Pranzo. Pranzo. Attraverso. Attraverso. Trasportare. Trasportare. Leggere. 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 Dare. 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 Gonna. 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 Bellissimo. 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 Piace. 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 Colore. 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 Stomaco. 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 Nipote. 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 Orecchio. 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 Zia. Sia. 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 Leggere. Leggere. Dare. Dare. Dara. Dare. Dara. Dare. vaiari. 다가. Piace Colore Colore Stomaco Stomaco Nipote Orecchio Zia Piano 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 Giocare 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 Nero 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 Conservare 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 Corto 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 Gamba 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 Pensare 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 modificare punto punto pieno giocare giocare nero nero conservare conservare corto corto gamba gamba pensare pensare coniglio coniglio modificare modificare e punto rico rico ricco orso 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 riempire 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 cucinare tirare tirare ventoso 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 mostrare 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 salato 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 riempire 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 cucinare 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 tirare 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 ventoso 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 calzini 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 mostrare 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 solo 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 salato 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 conoscere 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 Matita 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 Madre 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 Affamato Rompere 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 Pagare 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 Affamato Rompere Preoccupazione Pagare Prendere Delfino Piede Piede Parimento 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 Pavimento Abbastanza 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 Righello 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 Cucciolo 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 Pompiere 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 Infornare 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 Inviare Inviare Dipingere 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 Notare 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 Povimento Povimento Abbastanza Abbastanza Bollire Bollire Righello Cucciolo Pompiere Pompiere Infornare Infornare Inviare Inviare Dipingere Dipingere Notare Notare Provare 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 Maiale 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 Mucca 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 Zucchero Zucchero Il petto Il petto Occhio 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 guidare porta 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 camminare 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 contento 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 provare maiale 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 bocca zucchero zucchero il petto occhio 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 guidare guidare camminare porta camminare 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 prendere prendere in prestito prendere prendere in prestito maiale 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 amico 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 catturare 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 ridere Ridere Sfinire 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 Raccogliere Arrabbiato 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 Pane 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 Quando Quando Prendere In prestito Prendere In prestito Maiale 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 Amico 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 Catturare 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 Ridere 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 Finire Finire Raccogliere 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 Arrabbiato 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 Giacca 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 Insegnante INSEÑANTE Inse snaŻ Inseñante INSE acept языica INSEÑANTE topo padre taglio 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 aperto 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 aula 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere spessore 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 mai insegnante insegnante topo topo padre padre taglio taglio aperto aperto aula aula sorriso sorridere sorriso sorridere dispessore dispessore riso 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 forte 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 dente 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 medico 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 volare volare pepe pepe nuvoloso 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 elefante elefante magro magro assetato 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 riso riso forte forte dente medico medico volare volare pepe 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 nuvoloso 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 elefante elefante pepe magro magro assetato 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 as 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 as